Romani, Book of Romans, 8, chapter 8. Romani 8, Romans chapter 8. inizieremo dal versetto 8, dal versetto 28. From the Romans chapter 8, verse 28. Allora. Dal versetto 28, Verse 28, la Bibbia dice the così: Bible says, oh, noi sappiamo che tutte le cose cooperano al bene per coloro che amano Dio, and we know that all things work together for good to them that love God, i quali sono chiamati secondo il suo proponimento. to them who are called according to his purpose. Ogni cosa cooperano per il bene dei figli di Dio. All things work together for good for Son of God. La prima cosa, le cose devono cooperare per te. The first thing, the things are going to work together for you. Le cose della vita, The things of this le life, circostanze della vita the circumstances of life devono cooperare per te, must work together for you per aiutarti, almeno essendo figlio di Dio, to help you as a son of God, affinché Dio possa rispondere alla sua volontà per te. so that God can respond to you according to his will. E noi dobbiamo sempre We ricordarci have to remember e dobbiamo sempre pensare nella nostra vita. and to think in our life, Ogni cosa che noi stiamo facendo, anything we do, ogni volta che noi viviamo delle difficoltà nella nostra vita, anytime we are going through difficulties, non dobbiamo cadere nella tristezza. we don't have to be sad. Non dobbiamo lasciare l'nemico venire e disturbare la nostra vita. So we should not allow the enemy to come and disturb our life, Perché Dio ha un piano grandissimo per because noi. God has a great plan for us. Lui vuole operare nella tua vita. And He wants to operate in your life, Lui vuole sistemare la tua vita. and He wants to fix your life, Lui vuole rispondere ai tuoi to bisogni. answer to your needs. E questa è la cosa più importante per Very te. important for us. Devi sapere che ogni cosa cooperano per il bene dei figli di To know Dio. that all things work together for good to the people Per of il God, bene dei figli di Dio. for good to sons of God. Non vedere che le cose saranno cattive per te, Don't think that things will be always bad for you. ma le cose devono cooperare per il bene tuo. The things must work together for good Per quello che for Dio you. vuole per la tua vita. Or anything that God wants for your life. E noi dobbiamo sapere che le circostanze della vita, And we must know circumstances of se life. noi crediamo al nostro If Dio, we believe to God, le cose cambieranno. things must change. Dio ci aiuterà almeno a sistemare la nostra vita, God will help you to fix your life, ad avere un futuro to sistemato, have a bright future, perché Lui vuole operare nella nostra vita. because we want to operate in your Lui life. vuole rispondere a noi, We want to answer us, Lui vuole sistemare il nostro and we futuro. want to take care of our La tua future. vita appartiene a Dio, Our life belongs to il God. tuo futuro appartiene a Your Dio. future belongs to God. Quello che Dio vuole da te Anything God wants for è di you riconoscere a Lui nella is to tua vita, recognize Him in your nel life, modo che tu stai in camminando, the way you're walking, e così Lui opererà con te. and He will operate with Perché you. Lui, prima che tu poteva sapere, Because you know it, come la Bibbia ci dice, as the Bible says, non sei tu che mi aveva scelto, you have not chosen me, perché io ho scelto te. because I have chosen you. No, vuol dire che quando noi veniamo, That means that when we come, dobbiamo ricordarci che Dio aveva un piano per we noi. must know that God has a plan for us. Lui aveva un piano per la tua He vita. had a plan for your life. Non sei un caso in questo mondo. You are not here for Non nothing. sei un caso questa You mattina. are not here for Perché nothing. Dio aveva un piano nella tua It's vita. because God had a plan for you. Lui voleva rispondere ai tuoi He bisogni. wanted to answer you, E così almeno nel suo amore and in His love, ha preparato le circostanze affinché tu possa capire che Lui ha un piano di He bene per prepared te. He set some circumstances so that you can understand that He had a plan for you. Perché tu la prima cosa che Dio vuole da te, Because the first thing God wants for tu you, devi from sapere you, il tuo origine. you must know Da from dove where you sei come. stato creato. You must know from where you Chi ti ha come. creato? Who created you? Ricordati che tuo Dio è un Dio You vivente. must know that your God is alive. Ricordati che tuo Dio è un Dio He's a potente. powerful God, Lui vuole operare nella tua and He vita. wants to operate in your life. E Lui vuole che tu possa capire He wants to let you understand che in Cristo Gesù Lui provvederà per la tua that in vita. Christ Jesus
Jesus, He will provide in your life. Scendiamo nel versetto 31. Let us go to verse 31. La Bibbia dice così, Romani 8:31, che diremo dunque circa questa cose? Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? What shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us? Questa è la cosa più importante che noi dobbiamo sapere. It's very important to know in our life. È una cosa molto importante per la tua vita. Very important for your life. Se Dio è per te, If God is with you, for chi you, sarà contro di who te? can be against you? Popolo di Dio. People of God. Ieri ho raccontato almeno a qualche carcerato questa realtà. Yesterday I told some prisoners this reality. La Bibbia dice che noi siamo un rifugio nelle sue mani, The Bible says that God is our refuge. perché Dio è il nostro rifugio. God is our refuge. Che accade le cose a destra e a sinistra nella nostra vita non sarà toccato. No matter what happens, we shall not be hurt. Prendiamo soltanto l'esempio della tua vita. Quando noi veniamo a Dio, When we come to God, quando Dio opera nella nostra when vita, God operates in our life, dobbiamo sempre ricordarci we have to remember che ogni cosa coopererà per la nostra that vita. everything works together for E lui us. sta dicendo, And He's telling us, come io ho iniziato a raccontarvi, as I began to tell vediamo you, che questa locale è il luogo di rifugio del tuo let Dio. us think that this place is a refuge. Che viene il vento, When the wind blows, che viene la pioggia, when the rain tu falls, sarai coperto del tuo you Dio. will be covered by Perché tu God sei dentro la because you sua are casa. inside His Perché tu house, hai creduto alla sua because you protezione. believe in His protection. E chiunque è fuori di questa locale Anyone who is outside of this è world, fuori della protezione di Dio. out of the protection of God, Quando accade il vento, when the winds quando blow, accade le difficoltà, when difficulties la come, persona non potrà he resistere cannot resist perché vuole vivere da solo la sua because vita. he wants to take care of himself E by quello che himself. Dio vuole per noi. That is not what God E quello wants che for Dio us. vuole per la tua vita. God wants for your life. Tu devi vedere la tua vita. You must check your life. Perché se tu hai messo Dio nel primo posto della tua vita, Because if you have put God in the first place in your life, tu devi sapere che qualunque cosa che potrà you accadere, must know that no matter happen, Dio sarà per te. God will be with you. Dio prenderà cura della tua God will vita. take care of your life. E così Paolo poteva dire, se Dio è per noi, That's the reason why Paul said, if God be with chi us, sarà contro di noi? who can be against Se us? Dio è per te, If God be se for Dio ha you preso cura di and is te, taking care of you, se tu hai affidato la tua vita a if you have Dio, entrusted your life in the hands of God, you must be che sure tu sei dentro questa that you casa, are in this house, dentro la presenza di in Dio, the presence of God, che viene il but vento, no matter what che viene le happens, difficoltà, difficulties, che viene the l'enemico, enemy che ha un scopo per disturbare la tua vita. who has the purpose of destroying your life, Lui quando verrà troverà la mano del tuo but Dio. when it will come, he will see the hand of Troverà God. una casa protetta del tuo You Dio. will see a protection around you. E questa è la gioia che noi That abbiamo. is the joy we have. Ogni tanto noi preghiamo per la nostra protezione. Every time we pray for our protection, Dobbiamo sapere che un figlio di Dio è già dentro questa casa. but we must know that a son of God is already in this Tu devi house. sapere che il giorno che tu hai scelto Gesù And you nella must know tua that the vita, day you choose Jesus in your il giorno life, che tu hai preso la decisione di abbandonare il the day peccato you took the decision to abandon your e sin dare la tua vita a Gesù, and to give your life to Lui Jesus, è venuto nella tua He vita, came in your life ha messo la sua protezione nella tua vita and He set a protection e around vuole you guidare la tua vita. and He wants to guide your E life. questa è la realtà That is spirituale. the spiritual reality. Vedi la tua vita. Check your life. Tu puoi dire come Paolo ha detto, You can say, as Paul says, se Dio è per me, if God is with chi me, sarà contro di me? who can be Se against me? Dio è per me, If God is for chi sarà me, contro di me? who can be against me? Oh popolo di People Dio, of God, ricordiamoci sempre remember che always, Dio ha un piano per God te. has a plan Dio for vuole you, operare con and potenza He nella tua wants to vita. operate with Dio power vuole in your life. sistemare la tua He wants to storia. set your E story. se noi non siamo fedeli a But if we Lui, are not faithful to non Him, potremo andare avanti. we cannot go Noi forward. possiamo dire tante cose davanti al nostro We Dio, can say many things before God, ma saremo sempre fuori dalla sua but we shall volontà. find ourselves always out of His E way. Lui vuole operare nella tua vita. God wants to operate in Lui your vuole life. almeno ricordarci I want to remind you che Lui ha dato la sua vita per that He gave te. His life for you. Non è per niente, non è per caso o per sbaglio che è morto alla croce. It is not for to be granted that He did it for you, Lui ha preso le tue sbagli, but He took your ha sins, preso la tua povertà, He took your poverty, ha preso le tue dubbi, He took your doubts, le tue punti interrogativi, your interrogative l'ha points, portato alla croce
and brought everything on per the cross darti gioia, and to give you per joy, darti to abbondanza, give you per abundance, sistemare il tuo futuro. to set your future. La realtà più importante è noi. The most important reality is Se we. noi abbiamo scelto Gesù, If we have chosen Jesus, dobbiamo lasciare Gesù gestire la nostra we must vita. let Jesus take care of our life. Non noi dobbiamo gestire la nostra vita. We are not going to handle ourselves, Dobbiamo lasciare Gesù gestire la nostra but to vita. let Jesus take care of our E life. tu vedrai che tu andrai di successo in successo, And you see that you will go from glory, from success to di success, benedizione in from benedizione. blessing to blessings. Perché lui ha detto, Because he said, se Dio non ha risparmiato il suo figlio, if God did not, se lui non ha risparmiato il suo figlio, if he did not behead his son, ma ha portato il suo figlio fino alla morte, but brought his son until the death, e come lui non ci darà tutte le cose con lui. how can he not give us all things with him? Versetto 32. Verse 32. Certamente colui che non ha risparmiato il suo proprio figlio, He that spared not his own son, me l'ha dato per tutti noi, but delivered him up for us, come non ci donerà anche tutte le cose con lui. how shall he not with him also freely give us all things? Come Dio non ti darà tutte le cose perché Cristo ha fatto tutto per te. How can God cannot give you all things because Christ has done everything for you? Dio vuole rispondere al tuo cuore. God wants to answer to your heart. Stamattina l'anno, e come sto ripetendo, l'anno sta finendo. The year is going at the end, Dio vuole operare nella tua and vita. God wants to operate in your Dio life, vuole sistemare la tua storia. and you want to fix your story. Tu devi lasciare la tua vita nelle sue You mani. have to entrust your life in His hands, Lui prenderà cura della and tua then He will vita. take care of your Non life. devi avere paura dell'avversità di questa mondo. Don't be afraid of challenges of this world. Satana cercherà di disturbare la tua vita. Satan will seek ways to destroy your Il life, suo scopo è disturbare a because te, his goal is to destroy distruggere you, la tua to vita, destroy your life, affinché tu possa maledire il tuo so Dio that you curse God e che tu sia condannato. and to be E condemned. quella non è l'amore del tuo Dio. But that is not the love of God. Dio vuole sistemare la tua vita. God wants to take care of Lui your vuole life, rispondere al tuo punto to answer interrogativo. to your interrogative E points, stamattina vedi qual è la realtà che tu hai verso tuo and Dio. today see yourself, what do you have as a reality E before God. ricordiamoci di tutta questa parola che noi abbiamo letto. Let us remember all those verses we read. Adesso andiamo nel Vecchio Testamento. Let us go to Old Testament. Numeri, Numbers capitolo 13. chapter 13. Numeri 13. Numbers 13. Noi vedremo almeno quella che noi stiamo parlando questa settimana. Noi vedremo che cosa Dio vuole per noi. We shall see what God wants for us. Numeri 13. Numbers chapter 13. Noi vedremo almeno che cosa Dio ha fatto nella vita anche di Mosè. We shall see what God did in the life of Moses. Perché non basta dichiarare delle cose nella nostra vita, Because it is not enough to declare some things in our lives, ma dobbiamo vivere le cose che noi but dichiariamo. we must experience what we are declaring. Nei numeri Numbers chapter 13, iniziamo dal versetto 12, versetto 3. from verse 12, Capitolo 12 from chapter 12, e il versetto 3. verse 3. La Bibbia dice: oh, Mosè era un uomo molto mansueto, più di chiunque altro sulla faccia della terra. Now the man Moses was very humble, more than any man who was on the face of the earth. L'uomo di Dio. Man of God. Questa è un caratteristico di un uomo o di un leader che vuole seguire Dio. That's a character of a leader, someone who wants to follow God. Mosè era l'uomo più umile di tutta la faccia della terra. Moses was very, very meek, humble Non among è la all mia the men. dichiarazione, è la dichiarazione del suo Dio. It is not my statement, it comes from God. Lui era totalmente He umile, was so meek che era riconosciuto in Israele, that he was recognized in Israel. e questo che Dio vuole per la nostra vita. That is the will of God for us. Che noi possiamo avere questa caratteristica di Mosè. God wants us to have this quality. Se noi vogliamo fare grandi cose nella nostra vita, If we want to do
great things in our life, mettiamo l'umiltà nella nostra we vita must be humble. e Dio opererà con And potenza. God will operate with power. Allora, voglio ricordarvi una Just cosa want to molto remind you importante. something very important. E così dal Vecchio Testamento andremo a finire nel Nuovo Testamento. And we shall go from Old Testament to New Il Testament. popolo di Dio sono schiavi in Egitto. People of God, they are slaves in Egypt. Après tanti anni Dio lo fa uscire da questa schiavitù. After many years, God brings them out, Hanno iniziato il cammino nel deserto. and they began to walk in wilderness. Sono passati almeno attraverso la Mare Rossa, They went through the Red Sea, che è sempre il battesimo per chiunque accetta Gesù the Cristo. symbol of baptism for anyone who accepted Jesus. E dopo questo arriva il deserto. After that, they went to go Arriva a through affrontare desert, tutte le realtà della and they vita. began to face all the reality of life. È nel deserto che si può capire la tua natura. In the wilderness, that you will understand who you are, È nel who you are. deserto che si può capire chi sei tu In veramente. the wilderness, you will understand who you are truly. È attraverso le prove che noi possiamo sapere chi siamo noi. Through challenges, we will discover ourselves who we are. Tu sei figlio di Dio Are you a son of God? o tu ancora il seme del nemico dentro di And you te. still have a seed of the enemy in you. E così noi possiamo vedere loro attraverso quella che loro hanno subito. And we can see through what they went through, E loro sono arrivati davanti a Canaan. and they reached Canaan. Dopo tanti giorni di cammino sono arrivati davanti a After Canaan. many days of walking, they reached Canaan. E quelle che noi leggeremo, almeno io leggerò qualche versetto e vi spiegherò questo. So I want to read and explain to you. Numeri 13, Number chapter dal versetto 27. 13 from verse 27. E loro sono arrivati lì. E così hanno iniziato direttamente con Mosè a parlare. And they began to say to Moses, Dio ha detto: guarda Mosè, io voglio darti Canaan. God said to Moses, I want to give you Canaan. Questa è la città che io ho promesso per voi. That is the city I promised you, È una città dove c'è miele, c'è tutta where l'abbondanza. there is honey, there is all the abundance of the earth. E io voglio che tu possa mandare dei 12 esploratori per ogni tribù. I want you to send 12 persons to go and explore the land. Che loro possono andare a Canaan. So you shall go to Canaan Vedere tutte le buone cose che io ho preparato. and to see all the things, all the good things I've prepared for you. Così voi potete vedere voi stessi che cosa c'è. And you can see by yourself what is in there. E così io potrò almeno preparare un esercito per aiutarvi a entrare in possesso. Then I will set an army to help you to go into and to have possession. Questa era la promessa di Dio. That was the promise of God. Era la parola di Dio. That was the word of Dio God. voleva rivelarsi nel suo God popolo. wanted to reveal to his people, Dio voleva dare a loro quello che loro avevano come bisogno. to give them what they need. Dopo tanto tempo nel deserto Dio voleva rispondere ai loro bisogni. After many days in the wilderness, God wanted to answer to their needs. Dopo tanto tempo di difficoltà Dio voleva rispondere ai loro bisogni. After many days of difficulties, of trouble, God wanted to answer to their needs. Ma arrivando lì, But when they reached there, questi esploratori sono andati in Canaan. those spies, they reached Hanno Canaan. girato per 40 giorni questa città di Canaan. So they spent 40 days in Canaan. Hanno visto tante grandi cose They lì. saw many great things there. Hanno visto l'abbondanza che c'era They dentro. saw the abundance in the city. E così dopo 40 giorni loro sono ritornati per dare il rapporto a After 40 Mosè, days, they came back to give the field report, a Mosè, il popolo di Israele. to give them the feedback. E quando loro sono ritornati, When they came back, hanno iniziato a dire: Mosè, noi siamo andati lì. they told Moses, we went there. Guarda il frutto che noi abbiamo portato, veramente sono grande We abbondanza. brought many fruits. Look at the fruits. E noi abbiamo visto che questo territorio è veramente grandioso We per saw that noi. the place is very big, very fruitful. Ma But c'è una cosa, there's something. abbiamo visto veramente che ci sono tanti giganti. We saw many giants. I figli d'Anak, The sons of Anak, loro sono giganti. they are giants. Per noi siamo come le formiche davanti a loro. For them, we are like ants. E noi non possiamo andare per prendere possesso We di questa cosa. cannot go and take possession of the city. Noi possiamo, Dio può fare tutto, ma per prendere possesso no. God can do all things, but to take possession of that city, no. Dio aveva dato a loro l'ordine.
God gave them an order. andate a vedere, Go to go and see. io sarò con voi I will be with you. e vi aiuterò almeno a prendere possesso perché è la mia I promessa. will help you to take possession because it is my promise. E quando loro hanno visto tutta questa avversità, But when they saw all these adversities, hanno detto veramente questo paese è grandioso, bellissimo, they said the land is very good, it's very beautiful. ma noi non capiamo almeno la pensione di Dio, But we cannot understand the thought of God. perché non possiamo entrare in possesso di questa, perché questa Because gigante we cannot go in, we cannot take possession because those giants, ci calpesterà soltanto le loro piedi e finiremo noi. they will just kick us off and we will finish, we'll be finished. E questi 10 esploratori fuori di Caleb e Giosuè And 10 of them, because they were 12, 10 of them, hanno creato paura in Israele, they brought fear in Israel. hanno creato timore in Israele. They created fear in Israel. Così il popolo hanno iniziato a gridare. And people began to cry. Non era meglio che noi potevamo morire in Egitto It was better for us to die in che Egypt venire qua than to come here e vedere tutte queste avversità che sono davanti a noi. and to face all those adversity before us. Dio aveva fatto questa veramente nella sua forza affinché noi possiamo venire a morire So qua. God made us to come here, to come and die here. Hanno dimenticato le promesse di Dio. And they forgot the promises Hanno of God. dimenticato tutte le cose. They forgot everything. E loro hanno fatto una cosa abominevole. And they made something very Una abominable. cosa che a Dio non piace. Something that God does not like A loro, for them. anche a noi, Dio non piace questo. God does not like that thing. Hanno detto allora prendiamo la decisione. They said, okay, we are going to take a Scegliamo un decision. altro capo, We are going to choose another così chief almeno ammassiamo Mosè e i suoi fratelli. and we will kill Moses and his brothers. E così almeno noi possiamo prendere un capo, lo mettiamo e ritorniamo in Egitto. And we will choose another chief that will carry us back in Egypt. Se c'è una cosa che Dio non vuole per noi è ritornare in Egitto. If there is something that God does not like, it is to go back. Non ci è permesso di ritornare più nel passato. It is not allowing us to go back in the past. Se Dio ti ha salvato, If God saved you, perché Gesù Cristo è morto per it is te. because Jesus died for you. Tu devi riconoscere veramente nella tua vita che qualcuno ha pagato il prezzo per And you te. must recognize in your life that someone paid his life for you. E così lui ti ha scelto per andare avanti, And he chose you to go forward, non per ritornare indietro. not to go back to E backslide. loro hanno preso la decisione, hanno detto no, basta Mosè. And they took their decision, they said enough, Moses. E tutto il popolo di Israele era arrabbiato, All of them, che they cosa serviva a They Dio? were so hungry, they said, what does it mean to Era serve God? meglio di rimanere in It Egitto, was better to stay in Egypt, come tante persone pensano. as many people think. Ah, io nella mia vita passata fuori dalla chiesa, io ero almeno in pace. In my past life, I was happy. Viveva almeno senza tanti disturbi. I was living without any trouble. E ricordati, tu eri schiavi di Satana. But remember, you were a slave of E Satan. la tua vita doveva andare a finire in inferno. And your life was going to finish in hell. L'Egitto è una cosa che non dobbiamo pensare. Egypt is something that we have not to think back anymore. Ritornare indietro nella nostra vita deve essere una cosa cancellata. Backsliding in our life must cancel it in our Tu life. potrai avere dei problemi con te, con le persone, ma tu non devi mai pensare a ritornare indietro. You can have problems and facing challenges, but you cannot think of going back. Io ho sempre detto che è pericoloso. I always say that it's dangerous. E questi 10 esploratori hanno detto delle cose che non andavano. And all those 10 spies, they said that something was not Hanno correct. creato paura nella vita del popolo. They created fear in the midst of people. E così loro hanno detto allora finito. And they said, it is finished. We Ora are noi siamo finished. pronti, così almeno finiamo con te, ci prepariamo per ritornare. So let us get ready. We finish with you and we go back in Egypt. E direttamente l'ira di Dio è caduto sopra il tabernacolo. And the anger of God came down on his tabernacle. Il luogo dove si adorava. The place they were La worshiping. presenza di Dio si è manifestata. The presence of God E manifested. il popolo non ha avuto paura della presenza di Dio. And people, they feared the presence of God. E Dio ha detto a Mosè, And God told Moses, Mosè, tu hai visto almeno questo popolo. you see these people? Fino a quando io avrò sempre
a sopportare questo popolo. Until when I should go, I will support these people. Fino a quando io sopporterò questo popolo. Till when I have to be patient. Mentre che io ho dato la mia parola. I gave my word. E loro non hanno creduto alla mia And parola. they did not believe in my word. Fino a quando io avrò compassione di questo Until popolo. where I shall have mercy on these people. Leggiamo questo versetto 14. Verse 14. Verse 14. Numeri 14. Number chapter 14. Versetto 11. Verse 11. Il Signore disse a Mosè: fino a quando mi dispera questo popolo, fino a quando non avrà fede in me dopo tutti i miracoli che ho fatto in mezzo a loro, io lo colpirò con la peste e lo distruggerò, ma farò di te una nazione più grande e più potente di esso. Noi possiamo vedere qua We can see here, il Signore dicendo a Mosè: God was telling to io ho Moses, fatto miracoli, I did mi sono miracles. manifestato nella loro I vita, manifested ho myself in dato their le life. promesse, I gave them hanno visto la mia promises. They potenza, saw my hanno power. visto quello che io potevo fare nella loro They vita. saw what I did in their life. E adesso loro almeno sempre mi stanno facendo delle cose per farmi almeno non andare avanti le cose che io ho But preparato. until now, they are provoking me. Allora Mosè, io almeno con te, io porterò la tua discendenza. So I told Moses, I will bring forth a generation from you, E permettermi di cancellare questa popolo. and I will erase these people. E Mosè ha iniziato a intercedere. But Moses began to intercede. Mosè ha detto: Signore, He said, Lord, che cosa diranno gli egiziani? what does Egyptian will Che say? hanno visto che tu eri con noi, tu hai sempre guidato le nostre Because they vite. saw that you are with us, you guided our life. Non serve a togliere questo popolo in mezzo a questa nazione. There is no need to cancel these people on the face of the earth. Perdona il loro peccato. Forgive their sin. Perché tu sei un Dio vero. Because you are a true God. Tu hai sempre compassione del tuo popolo. You have mercy, always mercy on your Mosè ha people. iniziato a gridare al suo And Dio. Moses began to cry to God, Oh popolo di Dio. people of God. Tante persone, Many, quando vedono l'avversità davanti a loro, when they see adversity, quando vivono dei problemi difficili, when trouble comes in their sono life, pronti a ritornare they are indietro. ready to go back, Sono pronti a togliere la loro vita. ready to kill themselves. Perché loro vogliono finire per la loro Because storia. they want to finish with their story. Ma dobbiamo essere preparati But noi, we must popolo di be Dio. ready, we people of God. Dobbiamo riflettere che cosa noi abbiamo scelto nella We nostra must vita. think, who have we chosen in our life? Se tu hai scelto Gesù, If you have chosen è a Jesus, Lui di guidare la tua it vita. is Him that is going to guide your life. Quando tu hai il problema davanti a When te, you have problem in front of you, perché certi problemi diventano anche giganti nella tua because vita. some problem they become giant in your life. Loro hanno vissuto le giganti. They saw giant in their life. E tu devi vedere la tua vita. But you must see your Tu life. devi vedere la tua storia. You check your story. Quando tu hai dei problemi difficili, When you have che difficulties, cosa tu fai? what do you do? Tu sei pronto a ritornare in Egitto? Are you ready to go back in Egypt? O tu devi fidarti di tuo Dio per andare avanti? Whether you trust your God and go forward. Dio vuole la fiducia del suo popolo. God wants you to trust Him. Dio vuole che tu possa avere fiducia in Lui. God wants you to trust Him. Che accade le cose a destra e a sinistra, tu devi essere No sicuro matter what happens, you must be sure che Lui ti ha dato le that He promesse. gave you promises. Tu sei più che vincitore. You are more than Perché conqueror. Dio ha voluto che Because tu possa God sapere wanted you to know che la tua vita è coperta della sua realtà. that your life is covered by Him. La tua origine non è in questo mondo. Your origin is not from this Tu sei world. il figlio di Dio. You are a son of God, È colui che crea ogni cosa. the son of the one who Ti created porterà everything. avanti la tua vita. And you will carry your Ti life porterà forward. avanti la tua And storia. carry forward Perché the Lui vuole story. rispondere a And te. He want to answer Lui you. vuole operare nella tua To vita. operate in your Lui life. vuole rispondere ai tuoi To bisogni. answer to your needs. E noi dobbiamo ricordarci And you sempre must remember che always accade l'avversità nella nostra that vita. no matter what happens as a Il challenge, nostro futuro è benedetto. our future is blessed. Perché ogni tanto noi non sappiamo Because questo. many times we forget it. Tu devi sapere You una must cosa. know La tua vita, your life, il tuo futuro your future è benedetta. is blessed. Amen. Amen. Il tuo futuro Your future è is benedetta. blessed. E questo che Dio vuole per And te. that is what God wants for you. Perché quando ti ha mandato a loro, Because God, when God sent them, andate a esplorare, go and andate explore, a vedere le vostre benedizioni.
benedizione. Go and see how Che your cosa blessings, sarà Canaan? how what will be your life in Canaan. Canaan è il nostro futuro. Canaan is our future. È una riflessione che noi possiamo vedere per il nostro It's a futuro. reflection of our future. Dio vuole che tu possa vedere il tuo God futuro. wants you to see your Non future. vedere il tuo il presente oggi. Don't look and see your present status. Look at your future. Tu vedrai una vita d'abbondanza. And you will see a abundant life, Una terra dove c'è miele, a land where there is honey, dove c'è where latte, there is milk, dove c'è l'abbondanza where there di is Dio. abundance of God. E questa è la visione di Dio. That is the vision of Non God. deve avere paura You don't have to be fear. delle To fear. avversità che tu incontrerai Don't nella strada. fear the Non adversities. deve avere paura Don't fear delle cose che potranno surgire nella tua the vita. challenges that will come on your way. Non deve avere paura Don't fear delle cose che accadranno nella tua the vita. things that will happen in your E life. questa cosa che accade nella tua vita Because that thing that is happening in your life non tolgono la realtà della potenza del tuo Dio. cannot remove the reality of the power of God. Non deve prendere il tuo problema e fare Dio un piccolo Dio. You don't have to increase to make your problem big and to make your God to be small. Lui è l'Eterno He is dell'esercito. the Lord of hosts. Non c'è una cosa che sarà superiore a There lui. is nothing that can be above Him. Lui ti ha scelto. He has chosen you. Lui ha cambiato la storia della tua He vita. has changed the story of your Lui life ha dato un'eredità. to give you a future. Un'eredità che rimanerà sempre. That's a future that will always remain. E Dio vuole operare nella tua And vita. God wants to operate in your Quando life. loro hanno visto l'avversità, When they saw that hanno adversity, visto il problema nella loro vita, they saw all those hanno problems, detto non servirà a noi di combattere questo popolo. they said, we don't need to fight those Ci people. sono tanti giganti lì. There are many giants Hanno there. dimenticato la promessa And di they Dio. forgot the promise Hanno of God. dimenticato la promessa di They Dio. forgot the promise of Popolo God. di Dio. People of God. Quando Dio ti dà una When promessa, God gives you a tu devi promise, camminare. you must walk. Perché il tuo futuro è nella mano del tuo Because Dio. your future belongs to Il God. tuo futuro non dipende dalle realtà di questa Your vita. future does not depend on those realities. Il tuo futuro non dipende dall'economia di questa Your vita. future does not depend on the economy of this Il world. tuo futuro non dipende dalle cose difficili che tu stai affrontando Your nella tua future does vita. not depend on those difficult things that you are facing in Il your tuo life. futuro dipende dal tuo Gesù. But your future depends on Il tuo Jesus. futuro dipende dal tuo Gesù. Depends on Jesus. E così tu devi sapere una And cosa. you must know something. Che quando accade le difficoltà nella tua vita, When trouble comes, Dio farà cooperare le cose per il tuo God bene. will make everything to work together for your good. Lui farà in modo che tu possa avere la benedizione nella tua vita. God will bring blessings to you in your life. Questa cosa che tu vedi che è impossibile, That things that you see that it is questa impossible, cosa che tu vedi che non sta that things funzionando, that you see that is not working, tutte queste cose che tu vedi almeno che la tua vita è finita, all those things that make you say that your life is finished. If you look unto Jesus, tu guarda if you Gesù, look unto Jesus, Lui cambierà la tua He will change the storia, story of your Lui life. cambierà il tuo He will change futuro, your future. perché il futuro è nelle sue Because mani. your future belongs to Him. Il futuro della tua vita non è nelle mani di questa persona della vita. Your future is not in that adversity. Il tuo futuro è nella mano di Dio. Your future is in E the Lui hands che of Jesus. risponde alla tua And He vita. wants to answer to your E needs. Lui vuole che noi possiamo avere fiducia in He Lui. wants you to trust Him. Tante persone davanti alle problemi sono pronte a ritornare indietro. Many people in the face of problems, they are ready to go Tante back. persone sono pronte anche a maledire Dio. They are ready to curse God. A dire basta Signore, non voglio più sapere nulla, voglio ritornare They say, indietro. enough God, I don't want to hear anything from you, I want to go back. Chiunque prende la decisione di ritornare indietro è peggio. Anyone take this such decision is, Meglio per te di non conoscere Dio che conoscere e ritornare indietro. it was better for you to know God, to don't Perché know Lui ti ha God, salvato. because He has saved you. Lui non vuole che questa cosa sia buttato giù. He don't want you to throw this thing away. Lui ha salvato la tua He vita. saved your life. E così Lui ha detto, And He told you, sì, Lui soltanto non ha risparmiato il suo figlio. if He did not spare His own Son, L'ha sacrificato per te. but He sacrificed Him for Come you, mai non donerà tutte le cose per te? how can He not give you all things? Non dobbiamo anche riflettere. We must think, Non soltanto credere per fede. not only believing in faith, Dio vuole che anche noi possiamo agire con le nostre intelligenze. but God wants us to act with our intelligence. Colui che ha creato ogni cosa The one who created everything aveva soltanto un figlio unico. had only one begotten Son, L'ha dato per te. and He gave it Per le tue difficoltà. for your Per i difficulties, tuoi problemi. for your problems, Per le cose che tu hai oggi. for the things that you have Per le cose today, che tu avrai for the domani. things that you have Per le cose che tomorrow, tu avrai dopo
domani, everything you have after per le cose tomorrow, che tu avrai nel tuo for futuro. the things you have in your Lui ha future. preso il suo figlio, He took his l'ha son, dato per He te. gave him for you. Come mai? How? Quando tu hai dei problemi, How when you have tu problems, dimentica you che forget lui ha dato tutto quello che lui aveva. that He gave everything He had, E davanti al tuo problema, and before your problem, davanti alle tue difficoltà, before your difficulties, lui non potrà fare nulla, He cannot act lui or non potrà react, rispondere, He cannot answer, lui non potrà cambiare. He cannot change. Popolo di Dio, People of God, davanti all'avversità, before the adversity, mettiamo al nostro Gesù. let us cry to God. Davanti al problema, Before problem, mettiamo al nostro Gesù. cry to Jesus. Non dobbiamo mollare, We shall not let it non go. dobbiamo buttarci giù. We shall not put ourselves down. Un popolo è una persona forte. Un popolo di Dio è una persona forte. The people of God is a strong people Perché ha creduto a Gesù because he Cristo. believed in Jesus E Christ. la sua vita non è più la sua vita. And his life does not belong to him La sua anymore, vita appartiene al suo but his Gesù. life belongs to Jesus. Ricordati, Remember, la tua vita your life appartiene a Gesù. belongs to La Jesus. tua storia Your story appartiene a Gesù. belongs to Jesus. Il tuo futuro Your future appartiene a Gesù. belongs to Se Jesus. tu hai fiducia in Lui, You must trust Lui him. sistemerà il tuo And you futuro. take care of your Se tu hai future. fiducia in Lui, If you trust Lui him, sistemerà il tuo you futuro. take care of your Lui future. risponderà per i You tuoi answer to bisogni. your needs. Lui cambierà la tua And storia. will change the story Quello of your che lui life. voglio, That- quando tu attraversi le difficoltà, You want that when you are going through quando difficulties, tu hai dei problemi, You have problem? tu devi fidarti di you Lui. must trust him. Tu devi fidarti di You must Lui. trust him Perché Lui ha dato tutto per because he te. gave everything for Tu you. puoi gridare a Lui. You can shout to E him. Lui ha detto, And he said, voi siete più che vincitori. you are more than conquerors. Perché Lui ci ha dato la vittoria. Because he gave us Lui victory. ci ha dato la He vittoria. gave us victory. Chi ci vincerà? Who will defeat Se you? tu sei dentro questa casa If you are inside this house, e questa casa si chiama Dio, that this house is called God, chi verrà a combattere la tua who will vita? come to fight you? Oh popolo di Dio, People of God. cambiamo la nostra Let storia. us change our Noi story. dobbiamo dire We all'avversità, must tell the adversity dobbiamo dire ai nostri dubbi, to speak to our doubts, dobbiamo dire a quella cosa che ci sta impedendo di vedere il tuo to speak futuro. that thing that is hindering you to see your future. Dobbiamo dire Dio mi ha creato per essere You benedetto. must say that God created me to be blessed. Il mio futuro è riempito di miele e di latte. My future is full of honey and milk. E nel nome di Gesù io prendo possesso del And mio in the name futuro. of Jesus, I take possession of my future. E tu devi parlare il tuo problema. And you must speak to your problem. Devi dire basta You must Satana. say, enough, Satan. Basta Satana. Enough, La Satan. mia vita My life è una vita sistemata. Is a blessed life. Da oggi in poi From today non ti on, voglio più nella mia vita. I don't want you in my life. Tu montagna, You, hill, chi sei tu davanti a Gesù? mountain, who are you before Jesus? Tu montagna, You, chi mountain, sei tu davanti al mio who re? are you before my king? Io vengo davanti a I te come before you a farti cadere adesso. to remove Nel you nome in di the Gesù. name of E Jesus. così Gesù ha detto, And Jesus said, qualunque cosa che voi chiederete pregando, anything you will ask while you are praying, se voi non dubitate di questa if you cosa, don't doubt it, credete che la cosa and you accadrà believe that it will come to e la pass, cosa accadrà nella tua and it vita. will come to pass in your life. Questa è la realtà That spirituale. is the spiritual La vita reality. spirituale si vive per The fede. spiritual life we live it by Devi faith. abbandonare la tua vita a You Gesù. must abandon your Non life devi in the hands vivere of una vita Jesus. sempre di lamentela. You don't have to live a life of Una complaint, vita di lamentela. a life of complaints. No. No. Togliamo tutta questa lamentela. Let us remove all the complaints in our life, Lasciamo nel campo dei deboli. and let us remove ourselves from it. Andiamo avanti. Let us go forward. Andiamo avanti. Go forward. Il piano di Dio per noi è un piano di The plan benedizione. of God for us is the plan of blessings, Lui vuole sistemare la tua and He vita. want to fix your life. Lui vuole sistemare la tua He want vita. to take care of your Lui life, vuole rispondere ai tuoi to bisogni. answer to your needs. E questa è la cosa più It's importante. very important. Noi siamo più che We vincitori. are more than conquerors. Noi siamo più che We are vincitori. more than La conquerors. vittoria appartiene al nostro Dio. The victory belongs to our God, E noi dobbiamo avere la fiducia and in we Lui. must trust Him. Non dobbiamo mai ritornare We indietro. shall not go back. Tu sei salvato per andare You have avanti. been saved to go forward. Ti accade le cose a destra, a sinistra, tu non devi mai mollare la vita No matter cristiana. what happens, you don't have to let yourself go, but you must go forward. Ricordati sempre. Remember, Satana cercherà sempre per disturbare la tua Satan vita. will always seek ways to disturb you. Mentre che loro camminavano nel deserto, While they were walking in the wilderness, c'era sempre tante disturbi nel loro cuore. there were many trouble in their hearts. Mais
Dobbiamo sempre But ricordarci, we must remember, come loro non hanno potuto fare quello che Dio aveva voluto, as then they could not do what God wanted for hanno them. avuto paura, They feared. Dio ha detto basta, God said enough. questo popolo girerà nel deserto. These people will go around. Non entreremo nemmeno nel paese che io ho preparato per loro. They will not enter in the land I've prepared for them. Se tu non riesci almeno a affrontare le cose nella tua vita, If you are not able to face all this trouble in your life, sappi che tu girerai sempre. you must know that you will begin to La tua vita walk sarà around. sempre una vita di giro, Your life will be a walking around una vita life, di lamentela, a life of a una vita complaining di life, sconfitti, a life of defeats, una vita sempre di disturbo. a life of trouble, E tu non vedrai mai la gioia di Dio come si deve essere nella and you tua will vita. never experience the joy of God as it shall E be. dobbiamo sempre ricordarci, And we must remember, quando Dio viene per provare a te, when God comes to try you, attraverso tante cose che noi possiamo avere nella nostra vita, through many things we can have in our life, tu devi ricordarti you must remember che questa prova tu devi superarlo. that challenge. You must defeat it. Perché se tu non supera, Because if you did not conquer it, tu girerai. you will go Non around. dobbiamo pensare che Dio ha dimenticato questa prova. Don't think that God has forgotten it. Dopo 40 anni di giro nel deserto, After 40 years of going around, Dio li ha portato ancora davanti a Canaan. God brought them before Ha Canaan detto again, voi dovete adesso prendere possesso di questo. and told them you must possess it now. E lui voleva vedere se loro diranno ancora non vogliamo fare He questo. wanted to see if they will answer it. They will say no. La Amen. seconda volta loro hanno capito la The second lezione. time they understood the lesson. Non cercare la seconda volta per te. Don't find yourself Cerca facing the che Dio second possa lesson. operare la prima volta. Let God operate you the first Che la time. sua grazia sia sempre con te. Let His grace be upon you all times. Togli ogni peccato nella tua vita. Remove all sins in your life. Lascia che Dio possa andare avanti con te. Let God go forward with you. Tu devi dire a ogni gigante nella tua You vita. must tell to all those giants in your Tu life, devi dire a ogni problema nella tua vita. to tell those problems, Oggi tu cadrai. today you will fall. Oggi tu cadrai. Today you will fall Il mio down. futuro è con Dio. My future is Il with mio God. futuro è con Dio. My future is La with mia God. benedizione c'è. My blessings is here. Tu povertà, You poverty, io ti mando via nel nome di Gesù. I cast you out in the name of Il Jesus. mio futuro c'è. My future is. Tu davanti al mio Gesù. Who are you before Jesus? Io ti mando via. I cast you out Ho la gioia with joy. perché lui ha preparato un piano di Because benedizione He per me. prepared a plan of blessings for me, Un piano di pace. a plan of peace. È quello che Dio vuole per la tua That vita. is what God wants for your Vedi life. come è fatto il tuo So futuro. look at your future. Che cosa tu vuoi che Dio possa fare per What do te? you want God to do for you? Che cosa tu pensi che Dio potrà fare per il tuo What do you futuro? think that God can do for your Il future? tuo futuro è già nella mano di Your Dio. future is in the hand of God. Se tu vuoi avere il tuo Dio con te, If you want to have God with you, il tuo futuro si aprirà. your future will be bright. I canterani del cielo sono già pronti per operare nella tua The vita. gates of heaven are ready to operate in your life. Il cielo è aperto per te. The heaven is open for you. E Dio sta mandando le sue benedizioni nella And tua God is vita. sending His blessing in Che your life. cosa tu vuoi che Dio possa fare What per do you te? want God to do for you? Lui non ha preso il suo figlio per dire no, voi dovete morire, io conservo il mio He figlio. did not spare His son. He said, you should die. I keep my son. Lui ha dato per te, But He gave per for i tuoi you, problemi. for your Quando problems. tu grida a Gesù, When you cry tu to devi sapere Jesus, una cosa. you must know something. Alla croce, On the alla cross, tomba, in the lui ha grave, portato tutti i tuoi He problemi. brought all your problems. Lui ha portato tutte le tue He difficoltà. carried all your difficulties. Basta gridare a Gesù And if you can e only lui cry to porterà Him, la vita dentro di He te. will bring life to Lui you. porterà la gioia dentro di bring te. joy in you. Lui sistemerà il tuo futuro. And He will take care of your Dobbiamo future. avere fiducia in You Lui. must trust Him. Non dobbiamo venire meno davanti a You Lui. don't have to come anyhow before E Him. diamo con la fiducia che noi abbiamo. But let us believe with faith, E Lui opererà nella tua and He will vita. operate in your life. Oh popolo di People Dio. of God, Usciamo dell'Egitto. let us go out from Egypt. L'Egitto era almeno il vecchio uomo.
Egypt was the old man. Era il nostro passato. It was our past. E dobbiamo sapere, But we must know, finché noi saremo nel deserto, until we remain in the wilderness, noi vivremo tutta questa cosa. we shall experience all those things. E chi entrerà nel Canaan, But if you enter in Canaan, luogo di abbondanza, the place of dobbiamo abundance, sapere che le prove non finiranno. we must know that the challenges does not finish. Perché loro hanno vissuto questa cosa lì. Because they experienced other E challenges tu devi there. vedere la tua vita. But you must see your life. Se Dio ha dato il suo figlio, If God gave His own Son, come lui non darà tutte le cose? how can He not give you all things? Come mai lui non riuscirà a risolvere il tuo problema? How can He not solve your problems? Come lui non riuscirà mai a sistemare il tuo futuro? How can He not fix your problems? Lui ha bisogno della But cooperazione. He needs cooperation. Lui ha bisogno che noi possiamo credere in Lui, He needs us to believe in Him affinché la sua grazia possa operare nella so nostra that vita. His grace can be operative in In our Cristo lives. Gesù noi abbiamo la vittoria. In Christ Jesus we have life. Abbiamo la We vittoria. have victory. Abbiamo la We vittoria. have victory. Abbiamo la We vittoria. have victory. Amen. Amen. Ripetete dopo di me. So say it after me. Ho la vittoria. I have victory. Ho la I vittoria. have victory. Nel nome di Gesù. In the name of Jesus. Ho la I vittoria. have victory Nel nome di in Gesù. the name of Jesus. Dio voglio questo nella tua God vita. wants this in your life. Oh popolo di Dio. People of God. Cambiamo la storia delle nostre Don't vite. change the story of our Cambiamo la lives. storia del nostro The story of futuro. our future. Determiniamo delle We cose. have to declare some Diciamo things. delle cose You have to say che accadrà per the domani. things that will happen Cambia la tua tomorrow. storia. Not Più tu stai confessando delle cose, more you confess, più le cose accadono nella more tua things vita. happen in your life. Meno tu stai confessando delle cose, Less you confess, meno le cose accadono nella tua less vita. things that happen in your Abbiamo un Dio life. vivente. We have a living God. E Dio Is God. è al di sopra di ogni Is cosa. above everything. Se tu hai fiducia in Lui, If you believe in il Him, gigante cadrà. the giant Se will tu hai fall fiducia in down. Lui, If you i tuoi trust Him, problemi all cadranno. your problems E will tu finish. uscirai da questo luogo And you will come out con of la that gioia, place with joy, con la certezza with assurance, che tuo Dio, and your come ha God, detto nella sua parola, as He said in His che word, mai ti lascerà, will never mai leave ti you alone, abbandonerà. will never Lui è lo abandon you, stesso. because He's Lui the vuole same. operare nella tua He wants to vita. operate in your life. Apri il tuo cuore, Open your heart. inizia a credere in Lui, And begin to believe in Him. inizia ad andare avanti con Begin Lui, to go forward with non Him. pensare mai a ritornare indietro. Don't think to go back. La vita cristiana è fatta per andare avanti. Christian life is meant to go forward. Noi troveremo dei problemi, We will face noi problems. troveremo delle difficoltà We will face trouble. e dobbiamo dire a questa difficoltà di andare But via. we must stop to tell those problems to go out. Non dobbiamo prendere difficoltà e lasciarlo lì e noi andare via. We shall No, not leave the difficulties there and we backslide. è il problema che deve andare via. Those things, those problems must go Come è away. venuto deve andare As via. they came, they shall go away. Perché noi eravamo calma e lui è venuto a disturbare la nostra Because we tranquillità. had our rest and he came to disturb our life. E a lui da andare avanti. It is him that Via. shall go. No, a noi da andare via. We shall not move. Cambiamo la storia. We have to change our Cambia story. la storia della tua Change the vita. story of your life.